Nuovo video, nuovi Lucky Block Nooo Sì Dai Ferre, ma questi sono belli Addio, Ferre Vieni, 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 fidati Fidati, guarda, guarda, vieni Sto affogando No, non c'è bisogno Guarda che bella tecnologia Questi qua addirittura hanno un sacco di immagini e si muovono Cioè, guardali Eh? Sono strani, c'è da dire quello Sono strani Firefox, Chrome, Explorer e Google Drive Di Sikuro Che cavolo è quello? Forge Mi sa che c'è Discord, sì E poi non riconosco l'ultimo Sono tanti, Stef Ma Sono tanti Sono tipo calamitosi Davvero? Quando ti ci avvicini, lo vedi che ti fanno una forza strana Te lo fate? No, al tuo cervello Guarda Eh, lo so Guarda, vedi che non riesco a muovermi bene Si chiama la Ferre di Chilangie Vabbè, apriamo Ok Eh Cosa sono? Che è sta roba? Virus Block Ma perché? Che brutti Ma che è sta roba, Stef? Non lo so, ma toglila Che fa schifo No, ma ho paura che ci infetti il mondo Distruggi Ci vuole un botto a distruggere È vero? Eh, vabbè Togli, togli, togli Ma poi mi dà proprio fastidio Ok Allora Siamo partiti in modo strano Ovviamente, raga Quest'oggi proviamo questi Lucky Block Che sono stranissimi E quindi siamo in un mondo normale Che penso che in qualche modo verrà distrutto Però E cerchiamo di vedere Sono a tema informatico A tema cose di internet Cosa contengono? Allora, vado? Vai Ok Ok Che fanno di preciso? Eh, si chiamano Cures Forge Boots E dice Cures is the best platform of Lucky Block Vabbè, sì Cures Dove scarichi le mod Stef, sei diventato invisibile Vedo solo i tuoi stivali Oh mio Dio Che sta succedendo? Che hai fatto? Scusami Niente Mi dà invisibilità Sì, ma Hai delle stelline a torno È vero? È strana È tutto molto bello Vai Ne aprono io Ok L'elmetto L'elmetto dello stesso set No, paper helmet Quindi di carta Bello È invisibile anche lei Oh mamma mia No, aspetta Me lo levo Ciao Ferre Troppe cose strane Ho visto delle spade per un attimo Però non l'abbiamo subito dando Non ci ha dato spade Quindi va bene Ok Uh Ferre, ti piace l'equipaggiamento di carta? Ormai Facciamo così, Steph Che bello Sei molto veloce? Sì, parecchio, parecchio Ti muovi parecchio veloce Ok Blocchi normali Un po' deludente questo Sì, parecchio Cosa c'entrava? Niente Ne faccio un altro, Steph Era buggato Eh vabbè Questi sono i miei? No Ferre trova solo paper Raga, sta finendo il set È destino Uh Ok No, Steph Che iniziamo a fare disastri qua, eh Cosa? Un altro buggato Che ti succede? Che strano che sei Se l'avessero fatta a verde sembrava la chest di Matrix Praticamente Mi dà tipo più 10.000 di attack damage Ok E te la devi prendere con un povero animaletto, Steph Eh, vado a provarla Vediamo tipo se riesco a killare a mani nude con un hit un maiale Sì Allora, Ferre ne sta prendendo tantissimi Ci sta prendendo gusto Vai Ho perduto una torta Uno era buggato Cos'è? Vabbè, io sono buggato Paper Paper helmet Vabbè, Ferre Sono buggata totalmente Si è compromessa Sì, totalmente Qua non è successo nulla Uh, cos'era tutta colorata? Mi sa la chrome plate Oh, bella La google chest plate Google chrome, bellissimo Ci sta, ok A Steph capitano cose belle La Ferre no, quindi continuo a aprire io Oh mio Dio Ma dai Google Boots Sei tornato visibile Levateli Steph, per favore Io ti vedo fermo immobile Tu che Perché sei così Io ti vedo fermo immobile di fronte a me E tu stai facendo effetti strani Ok Ti stai divertendo? Ora no Ma Io ti vedo fermo qua, Steph Non ti sei mai amato Ma Le togliamo Le togliamo Ok Ok Ma mettimelo uno tu, Steph Voglio sconfiggere la maledizione del paper Uh Che è sta roba? Non riesco neanche a leggere Provo a metterlo Mozilla set No, che figo l'effetto Che figo, sì Tipo spaziale Ma hai notato che per ora non hanno cose brutte i lucky block? Per ora Allora, cos'è sta spada? Ah Che fai? Ne apro tre Sono stata punita Neve Ok, per fortuna Sta a nevicare No, devo scappare No, perché? Cosa sta succedendo? Continua a nevicare Ok E' carino Eri zitto Quindi avevo paura che mi stesse per cadere qualcosa in testa di strada No, vedi? Mi ha rotto gli altri lucky block però E' carino No, non è carino Dai, questa roba bellina Dai che poi magari appare un anvil dal nulla e ti scaccia Ma no, ma smettila Ok, allora Apri Vado? Sì, dobbiamo andare veloci Ma sono i tuoi? Firefox helmet Ma cioè, la prima volta che apro io i tuoi risolvo? Io ho il Firefox e i gambali Tini, fatti il set Tini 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 Vai, vai No, ma No, però aspetta Sta roba me la levo Basta, sto stanca di essere invisibile Ok, voglio tornare Hai visto che roba ho? Che cavolo è? Non lo so Ma è virus anche questo? Ti leggeri la descrizione ma Non si legge perché alcune sono troppo Esatto Esatto E faccio così Faccio così Oh, metà Firefox E metà Chrome Ma è tranquilla con l'arma Now you see them Now you don't Perché esplodi, capito? Adesso lo vedi, adesso no E in pratica era quello perché poi si esplode Ok, che succede? Mi sa che c'è un mob No, no, no Oddio, che bru... Ma che figo, Steph, sto mob Lo stesso Ma l'hai visto? Aveva la tua spada E sembrava ha fatto tutto di virus Eh, io purtroppo... Cosa? Che ti succede? Sto trovando cose stranissime Cos'è? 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 Allora, per quanto non vedo ancora Sì, Fere Fere Ma che è? Allora, non lo so Però stai un attimo calmi Mi serve del latte Altrimenti io non vedo per otto minuti Allora, aspetta Otto Ma come si può mettermi un debuff di otto minuti Dove non vedo? Sto a fare Ma vi sembra normale? Vi sembra normale sta roba? Vai Aspetta, sto buttando tutto Ma mi si è rotto tutta l'armor Steph, girati Un attimo, grazie Dai, che Steph fa adesso? Sto mettendo l'armatura del codice Bene, Steph, con calma, dai Dov'è? Abbiamo tutto il giorno Dietro di te Gira Grazie Ok, ok Allora, latte Dobbiamo cercare di capire un po' di cose Perché qua è successa roba strana Allora, sono parecchio strani Molto Ma lo sapevamo Eh sì Allora, questo qua è un cod bazooka Ma che cavolo Ma è buggato sotto il terreno Ok, ok Steph, ma hai fatto danno Anche io mi sono fatto male Cioè, non so come Poi dove sei finito? Non ti vedo più Ah, eccoti Cioè, l'hai tirato lì e ha fatto danno a me E guarda dove ha bucato Che è sta diavoleria, scusami E cosa faccio? Sparo No Non sparo più? Non lo so, Steph Se no, spostati molto lontano Perché qui fa un disastro E già c'è un disastro qua Vado? Vai Eh, vabbè Ok C'è talmente forte? È molto forte Adesso lo voglio trovare anch'io Oh mio Dio Cioè, raga, sto annientando le montagne di Minecraft Guarda, Steph Vabbè, raga Vabbè Che figata di Lucky Block Dimmi Guarda, le mele di codice di programmazione E cosa fanno? Non lo so, ne sto mangiando una Ok, è come una Golden Apple Vedi? Ok Carina Sono troppo belli però, eh Qua niente Voglio provare questo tipo È un tipo diverso? Sì, sono due tipi diversi Ok, mi sembra che più o meno ci sono le cose Le stesse cose Ho un asset talmente alto Che io non vedo più Quando piccono Ok Bene Oh cavolo, Steph Oh, Forge Warriors Oh cavolo Ti stanno attaccando? Nah Allora, se io non li attacco Non mi attaccano Quindi io per ora sono salva, Steph Tu arrangiati Ma perché? A me picchiano Vabbè no Io ti odio Eh, che ti devo dire, Steph? Non so che fare Però sono una figata anche i mob di questa roba Ci provo a ucciderli Dai, attacco anch'io Se no qua non la teniamo più Perché poi ho perso la mia chest più forte Ok Che mi avrebbe permesso di annientarli Questi schifosi Ah, io penso di fare ancora un sacco di danno Perché Sì, più o meno No, non proprio Allora, io killare ne ho killato tanti, eh No, non li distruggo per niente Potessi usare il battucca, raga Vabbè Allora Vabbè Mi hanno ucciso Mi ha dietro? Ho una bella arma Per caso Da qualche parte, sì? Allora Fermi! Steph, non ce l'hanno con me Mi lasciano un attimino di Cos'è sta roba? Di respiro Ok, un'arma forte Via! Spero siano un'arma forte Niente Continuano a uccidermi Perché ho deciso di difenderti? Aspetta, Fede Ho una paletta Ok Ho la curse podge sword E non serve a nulla Perché fanno così schifo le armi, Steph? Aspetta Virus staff La virus staff Secondo me è una bella arma Ok, virus staff Ti sto difendendone Mentre il più possibile Ok Virus staff Che fa? Ok Quanti cavolo sono poi? Scusa, Steph L'ho tirata addosso a te Ah, pure? Ma sembra che faccio i fuochi d'artificio Non serve a niente sta roba Li faccio danno? Cioè, sto facendo dei fuochi d'artificio Letteralmente Che messo? E non faccio danno Gli hanno già tirato 4 addosso a uno Eppure non è morto Ma a me si rompe la roba Come la carta È un po' schifo Forse è che sono di carta Vabbè, in effetti Ok Ok Allora, qualcosa da magna Regeneration Night vision No effects No effects Ma qualcosa di utile No, eh Ok, mi mangio le mie Code Apple E li provo a uccidere Ok Allora Vabbè, stai ammazzando dei poveri Bloccati lì Appunto Coraggiosa lei, eh So che non c'è onore Ma non mi interessa Sciottano, Steph Eh, guarda Già così mi stanno facendo Che sta succedendo? Entra Cioè, già così mi uccidono Basta Steph, io me ne vado È stato molto divertente Provare con te questi lucky block Non è vero Ma te lo dico Per gentile Che hai confinato? Steph, che hai confinato? Ecco qua E io continuo a morire È un brutto mondo Molto triste Un mondo in cui Ferre non riesce a stare in vita Ma sei sempre tu Che continui, Steph Basta Sei calmato? Cosa? Ti sei calmato? Mi sto sterminando Eh, ho capito Ma non puoi usare Un'arma decente No, eh E non ho via di mezzo Ah, Ferre Ti vedo lì sotto Sì, io sono bloccata Non so perché Ogni volta che mi sei vicino Sti mostri Ok Riescono a bloccarmi in un blocco Non so perché Te l'ho ucciso Ciao Sono bloccata qui Ciao La faccio Vuoi una mano? Sì, decisamente Ok Tutto ok, sì? Non ti parlo più Mi sa che ho fatto esplodere il gioco, vero? Ah Sto andando a 3 FPS Sì Colpa mia Troppe esplosioni, Steph Beh, raga Io sapevo Che con questi Lucky Block Sarebbe andata a finire così In qualche modo Non sapevo minimamente Che oggetti o che armi c'erano Ma sapevo soltanto Che il mondo Che stavamo utilizzando Sarebbe scomparso Ed è andata allo stesso In identico modo Comunque è colpa di Ferre Perché hai evocato Certo No, gli hai evocati tu La seconda volta Gli hai evocati tu La seconda volta No, la prima e la seconda La prima era tuo No, erano tuoi Erano tuoi Hanno cercato a te Erano tuoi No, erano tuoi Erano tuoi Erano di Ferre, raga Erano di Ferre tutta la vita È un maledetto schifoso In ogni caso Ti permette pure di insultare E di accusarmi, Steph È colpa tua Gli hai evocati tu due volte Hai fatto un disastro E ho rovinato il video Ok Ecco qua Magari mi riprendevo gli FPS Non ti ascolto No, sono andati Oddio Qua sotto compaiono altri video Iscrivetevi al canale Cliccate un campanellino Speriamo che il video vi sia piaciuto E ci fermiamo così Ciao ciao